amica mia uno sguardo incrociato una timida richiesta e le nostre vite sigillate in un patto come sei magica amica mia grida di gioia rincorrono la girandola di giochi proibiti come sei dolce amica mia nelle notti d'estate tra lacrime e insonnie progetti e giuramenti come sei triste amica mia piegata nel dolore del tuo unico amore come sei unica amica mia brillante compagna di storie imbrigliate nel disegno fantastico di giovani vite come sei lontana amica mia struggente ricordo di cuori e speranze silenziose attese dissolte nel mare caldo di un complice abbraccio di un po' di un All day they try, they try, they try